benvenuti a Siddi. Oggi ci troviamo nel paese del Sud Sardegna per raccontare uno dei riti più sentiti dai cristiani, quello del suscravamento. Il parroco Don Samuele Aro lo ha rivisitato e lo ripropone in lingua sarda e vi invitiamo a assistere a questo straordinario evento. Figlio e Spiritu Santo, is persona funti tres. Tres i funti crucis in su monti, i cruci funti tres. Tresi funti sommilis incravau, tu su funti ladronis e unu solo è Deus. Tresi funti soppilisi, chi anti incravau Gesù sua sa cruci, i soppilis funti tres. Tresi funti Maria sa, Maria de Magdala, Maria de Cleofa, Maria Santa Mamma Gesù Messia, miserere nostri Domine, miserere nostri.
Madalena ispede Jesus e arregoda ispecaus tus. O Judeu visesa manu manca, bogandis a corona de espinas. Donata Giovanni, o Giovanni presentata su popolo. Madalena ricis a corona e ofergida sa mamma de su Deus divino Jesus. O Giudeo visesa manu manca, bogandis obilides a mano de Jesus. Donata Giovanni, Giovanni presentata su popolo. Arricis opini de sa manu manca e Jesus e ofergido a sa mamma Maria. Jesus os imita benedici, con su braccio eretto in alto. O Giudeo visesa manu eretta, bogandis opini de sa manu de Jesus. Donata Giovanni, Arriccio Madalena, sopili de sa mano eretta, ofergito a sa mamma Maria.
bogandi sobili, de spede Jesus. Presentata sub oculum, Maddalena, arrici sobili dai spede Jesus, e ofergido a sa mamma Maria. O Giudeus, qui seis in alto dessa cruci, calandi su Cristo divino, consulensor delino, ingusta passione divina, miserere nostri Domine, miserere nostri. Offergei su Figlio divino, a sa mamma trista e addolorata. O Maria, mamma dolorosa, arrici su Figlio divino, cantu venas et dolori, sugoro da trapassau. Seti spadas, tanti e martoriau, o tu miserere nostri Domine, miserere nostri. Qui volle formai de lágrimas dos arrios,
Tresi fontis persona de Deus, Babu, Filio e Spiritus Sancto, is persona funti tresi. Concludiamo così la nostra preghiera in questo Venerdì Santo. La Chiesa resterà aperta ancora. Chi vuole può restare o anche tornare per adorare Gesù. Ringrazio tutti e auguro una buona serata. Mi raccomando di mantenere il silenzio e il raccoglimento. Samuele Aru, il Venerdì Santo è sempre un momento particolare per la Chiesa. I Vangeli dicono che si fece buio in tutta la terra e poi nel momento in cui Gesù Cristo spirò, un fulmine squarciò il cielo e un rombo di un tuono fece capire anche a chi non aveva ancora capito che Gesù Cristo era realmente figlio di Dio. Sì, il Venerdì Santo è un giorno particolare dove Cristo ha dato la sua vita per tutti e anche il popolo, anche la liturgia è sentita, il popolo sente il Venerdì Santo quasi più, oserei dire, anche della veglia di Pasqua. Forse la tradizione, il fatto che i riti della Settimana Santa, in modo particolare il rito del suscravamento, risale all'epoca spagnola, quindi è radicata bene in Sardegna. Anche qui a Siddi era radicata in quanto abbiamo ancora il Cristo antico con le braccia snodate, quindi segno che si faceva suscravamento. Poi il mio predecessore 10 anni fa lo ripropose alla comunità con grande successo e propose il suscravamento che fanno in quasi tutte le parti, cioè quello con la predicazione durante il discendimento, predicazione in italiano. Io quest'anno ho voluto riproporre, come in altri paesi, il suscravamento in sardo, in lingua sarda, cantato tra un misto di gregoriano e cantidu in dialetto. Io ho trovato questo rito con le parole e la musica nell'archivio parrocchiale di Gonos Fanatica quando ero parroco lì e il tutto era redatto da Canonico Sida, originario anche lui di Villacidro come sono io. Quindi ho voluto riproporlo. E in un primo momento, il primo anno, ho riproposto così solo col canto e quindi senza musica di sottofondo. Poi, così per acchiappare forse un po' più i giovani, la gioventù, l'era moderna, ho fatto inserire gli effetti speciali e quindi i fulmini, la musica di sottofondo, i tuoni, e questo ha richiamato tante persone. E quindi è un connubio tra una cosa antica, un rito antico, e una chiave moderna e riletta. Don Samuele, il venerdì è un giorno molto particolare perché anche chi non crede si ferma. Sì, ho avuto modo in questi 23 anni di vita sacerdotale di constatare con la vicinanza, la presenza di tantissime persone, uomini che magari non passano in tutto l'arco dell'anno in chiesa, però il venerdì santo vengono. Forse questo rito commuove, sblocca e muove i sentimenti
e ben venga, perché poi è il Signore Dio che fa le cose e basta anche forse un solo pensiero per riconciliarsi a Lui. Oggi più che mai la gente vive un periodo tragico, guerre, veniamo da 2 anni di pandemia. Cosa significa questo rito per la gente, al di là di un rito antico, di un rito radicato qua in Sardegna? Qualcuno, secondo lei, lo percepisce per quello che è, cioè una rivisitazione storica, quindi non da credenti, della morte di un uomo in croce che anche le cronache del tempo di Roma avevano constatato fosse comunque un uomo straordinario. Ma io penso, da quello che posso vedere così in questi anni, che ho potuto vedere, la gente rivive in questo rito, in questi giorni, non soltanto il ricordo di quest'uomo straordinario, anche chi non crede, ma rivive i drammi della propria vita, della propria famiglia, della propria esistenza. E quindi nel momento in cui si assiste al rito, ecco che ciascuno ripensa alla propria situazione familiare, di croce, di sofferenza e anche a livello mondiale, quindi di guerre. Io penso che al di là di tutto, credenti o non credenti, sia importante, ecco, sollecitare nel bene sempre e ovunque e comunque il popolo. Don Samuele, Gesù Cristo durante la sua sofferenza della croce, mentre moriva, ha dimostrato ancora una volta la sua accoglienza nei confronti del ladrone che era lì giustamente condannato, eppure all'ultimo momento riuscì ad accoglierlo in paradiso. Ma io ho la visione molto evangelica del tutto. Io penso che Cristo, ecco, penso quello che pensa la Chiesa, che Cristo, al di là dei nostri limiti, di qualsiasi sbaglio, peccato, è sempre pronto ad accoglierci. Fosse anche grande il peccato, il più grande, ma è sempre più grande, ne sono convinto, la sua misericordia, il suo amore per noi, se no non sarebbe finito in croce. Pasqua è gioia, è nascita, rinascita, e allora è anche un dovere porgere gli auguri alla sua comunità e a tutti i sardi, perché no? Ecco, io ci sono appena 6 mesi a Siddi e devo dire che insomma mi sono trovato subito accolto, mi trovo bene, una bella comunità, buona, gente semplice, disponibile, gente che ama, c'è una grande collaborazione tra le associazioni e anche tra le famiglie. Basta un cenno e subito si ha la presenza per collaborare, per crescere insieme in comunione. Io voglio ringraziare veramente, colgo l'occasione di questa giornata, ringraziare il popolo di Siddi, tutta la comunità, perché mi stanno facendo crescere nella fede, nella speranza e nella carità. A volte pensiamo noi sacerdoti di arrivare e di insegnare, no? E qualcosa dobbiamo anche fare, ma soprattutto nella testimonianza. Ma tante volte, oserei dire spesso, è la comunità che fa crescere il parroco, lo indirizza verso quei sentieri che a volte, essendo soli, ecco, possiamo anche sbagliare. Questo so che magari creerà per qualcuno che ascolta chissà cosa, quali pensieri, ma io ne sono convinto. Si cresce insieme. Il parroco non è maestro, il parroco è un sacerdote che viene a servire la comunità nel bene, in nome del Signore. La comunità deve aiutare il sacerdote. Non c'è sacerdote senza comunità, non c'è comunità senza sacerdote. Facciamo gli auguri. Auguri a tutti, buona Pasqua, buona Vasca Manna a tutti.